Cristoforo Cosenza, cross training San Vitolo Capo, The Bad Games, categoria Experience, Food 1, facciamo vedere gli standard. La sbarra è quella. Cosa fa? Due, uno. Un minuto. Venti secondi. 10. 5, 4, 3, 2, 1, stop. Non uscire dall'inquadratura. Un minuto e 30 per iniziare il complex.
Un minuto. Devi cominciare a caricare quando iniziano i 4 minuti, giusto? Sì. 30 secondi. No, un braccio lo tiro. 20. Cinque, 4, 3, 2, 1, vai. Fate vedere due dischi che apri, forse far vedere. Lo facciamo vedere dopo. Stesso. Hai 3 minuti. Vediamo un braccio. Io farlo. 2 minuti e 30 manca. Ah? 2 minuti e 30. Mi sono andato sotto dopo. Sì, dopo sì, però penso che ci devi andare. Perché? Cioè, credo di sì. Dici? Perché così è un hang power clean front squat. Non lo so, non fare. Sto parlando al massimo, ha detto che era lo stesso. Quanto? 1 minuto e 50. Minuto e 30. Così. Hai 1 minuto per provare 80 kg. No, buono. Quando? 47 secondi. Quaranta. 30. Su. Buono. Ci sono andato giù, Gabri. Sì. Sì. 10 secondi. Poi ho voluto il resto però. Sposta il bilanciere senza farlo uscire dall'inquadratura.
Appoggialo lì a muro. Posso poggiarlo? Sì, non esci. Arrivo. Ultimi 4 minuti. Avvicina il box lì. Così non ti vedi tu dall'altro lato. Ecco così. Ehi. 30 secondi. Spostalo un altro poco così. 20 15 10 5 4 3 2 1 vai. Stai contando? No. Due minuti. Mancano 2 minuti. Un minuto, dai, che hai finito, dai. Dai, Cri, che hai finito. Quaranta secondi. Dai, dai. Gli ultimi 30, dai, dai, spingi, spingi. Hai finito, dai. Venti. 10 5 4 dai, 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 3 Allora, da prima che iniziamo a contare, quelli di prima non lo so. Ma ne ha fatti 27 più questi saranno una decina. 37. cinque 25 bilanciere da 20 Tra 37 e 35. 35 e 37. 5 e 25